Davvero un gran peccato. Il City Hall manca l'appuntamento con la terza vittoria di fila grazie alla quale sarebbe salito sul podio della classifica, facendosi rimontare due gol di vantaggio e dovendosi accontentare di un pareggio nel match del Druso contro l'Albino Leffe. Contro gli orobici, Mr. Stroppa non può disporre di Cia tenuto a riposo precauzionale, dopo la lussazione alla spalla, rimediata a Cittadella. Fra i pali viene confermato Miori a centrocampo torna a titolare Fink, mentre il tandem d'attacco è formato dagli Ozzi e Tulli. In un pomeriggio con cielo coperto e vento gelido, inizio di match di marca bianco-rossa col suitilo ad operare il primo a fondo al terzo su spiovente lungo di Fink e Bandini trasforma in un tiro cross per il tentativo di tappin di Giozzi, disinnescato non senza qualche affanno da Amadori. È la squadra di Stroppa a comandare le operazioni di gioco e al tredicesimo Tulli ci prova con un destro improvviso dai 25 metri, che risulta però centrale e facile prezzo, il portiere ospite. Sui tiro costantemente proiettato in avanti al diciannovesimo c'è ancora lavoro per Amadori sul diagonale radente e velenoso di Bandini. Ciocano bene i bianco-rossi e al ventiseiesimo Tulli apre a sinistra per Crovetto sul cui cross il pallone per Viene dalla parte opposta a Girasole, che carica al destro ma calcia a lato. L'Albinoleffe va da solo o quasi a difendersi, rischiando di capitolare anche alla mezz'ora quando lo sgusciante Tulli si incunea in area per poi effettuare un tiro cross sul quale Crovetto viene anticipato in extremis sottoporta. Al trentatresimo lancio lungo e profondo di Bertoni che imbecca sulla corsa Bandini, il quale rientra sul sinistro ma poi in diagonale, calcia abbondantemente a lato. Ma a forza di insistere il suo tiro passa al trentanovesimo quando Bertoni libera splendidamente in area Girasole, che si fa ribattere il primo tiro ma poi è bravo a scodellare il pallone per la spettacolare sforbiciata di Giozzi, che firma l'1-0 e la sua nona rete in campionato. Tre minuti e mezzo più tardi però su punizione cross dalla destra rispinta dalla difesa biancorossa, Soncim va al tiro da centro area non inquadrando la porta ma l'arbitro avvisa un impercettibile tocco di mano di Finca e assegna il rigore che Soncim però calcia sul palo. Squadra è negli spogliatoi con il titolo meritatamente in vantaggio per 1-0. Si riparte senza cambi in entrambe le squadre con i biancorossi che sfiorano il raddoppio dopo nemmeno un minuto di gioco quando Tulli libera col tacco il diagonale di Bandini che esce di un soffio. Ma il 2-0 è solo rimandato e lo firma Crovetto con un sinistro da fuori area che sbatte sul palo e si insacca. Prima rete in campionato per il terzino sinistro cileno. Il suitro non si limita a gestire il doppio vantaggio e continua ad attaccare ma al 22esimo su punizione cross di Perini l'avanzato Checucci anticipa Miori e di testa accorcia le distanze. L'Albino Leffe prova a prendere coraggio e il suitro cala e alla mezz'ora non libera l'area di rigore permettendo a Vinetò di servire l'Egrà sul cui cross Magli insacca da sottomisura l'inaspettata rete del 2-2. Tutto da rifare per il suitro che prova a riversarsi in avanti nel finale di partita e al 43esimo sull'ennesimo cross di Bandini diretto sul secondo palo. Tulli arriva con un attimo di ritardo. E in pieno recupero ancora Tulli da sottomisura si vede deviare sul fondo un tiro a botta sicura o quasi. Aldruso finisce in parità 2-2 e per il suitro è un altro parigio casalingo con tanti rimpianti.